Allora, leggerò una poesia di Barbara Pinchi, il titolo è Vermiglio. Ma se mi sfoderi di un fianco, ma se massimamente mi scarnifichi le tempie, così tanto che vergognando i miei impulsi io mi addomesticandomi a te, ma se le giunture il sanno, i miei pensieri il sanno, e tutti annodamenti il sanno, perché attonificanti lame muso? Ma se uso il di me dimenticato, cos'è che similmente tocca il mio corpo? Lo senti? Che sono il Vermiglio, e sono ancor più incompagnevole aumento, e perdonandomi, voglio tutti i miei strappamenti.